Ciccio Electro, Arrec Mai Bromoeta. Ragazzi, conoscete i 7 peccati capitali? Vi dico io. Ci sono 7 peccati chiamati capitali. Devi starci attento, picchi tu ci può cascare. Anche un grande uomo a chi sto può capitare. Ma che sto aspettando? Sogno pronto ad elencare. 1. Ho una brutta ed eccessiva autostima. L'essere superbo disprezza tutti perché sta in cima. La superbia è uno dei peccati più mortali, poiché si crede un dio e non ce la fa manca a parlare. 2. Poi c'è l'invidia, una bestia letale. L'invidioso è felice quando agli altri gli va male. È l'uccello del male auguri e non fa nulla per crescere. Vuole che il tuo benessere si trasformi in malessere. 3. La lussuria è solo fine a se stesso. Non prova amore, ma solo a fare sesso. Il partner, la vittima su cui si può saziare, diventa solo un mezzo di piacere personale. 4. La gola, l'insaziabilità, fa di tutto per avere tutto in questa realtà. Dai vizi all'emozione, all'accumulo di denaro, fa spreco in abbondanza e poi si fa pagare caro. 5. L'accidia, il rifiuto di vivere, deriva dalla noia e tutto questo è orribile. È un demone che ti blocca, è sempre invincibile. È un blocco emotivo che piano piano ti può uccidere. 6. L'ira, una rabbia animalesca, porta odio nel cuore e il cervello va in tempesta. L'ira è cattiveria, violenza e frustrazione, si nutre di odio ed acceca la ragione. 7. C'è l'avaro, pensa ai beni materiali, è un egoista che pensa solo ai suoi affari. L'avarizia, attaccamento ai soldi e gelosia morbosa, vuole sistemare tutto come Capitan Ventosa.